Oggi prepareremo un delizioso pane all'aglio, quindi rimanete con me che iniziamo subito. Benvenuti e bentornati su Pronto e Servito, il mio canale amatoriale di cucina dove potete trovare tante ricette facili e veloci. Andiamo a vedere quello che ci occorrerà per preparare questo pane aromatizzato all'aglio. Per realizzare l'impasto ci occorreranno 200 g di farina 00, un uovo, 20 g di zucchero, 4 g di lievito istantaneo, 3 g di sale, 80 ml di latte caldo, 30 g di burro. Per realizzare la farcitura invece ci occorreranno 3 spicchi di aglio tritato, un cucchiaio di maionese, circa 50 g di porro tritato o anche cipollotto, 13 g di burro, 140 g di mozzarella. Prima di iniziare vi voglio ricordare di iscrivervi al canale se non l'avete già fatto, a voi non costa nulla ma per me vale tanto, quindi mi raccomando. Bene, iniziamo. Prendiamo una terrina e vi rompiamo dentro un uovo. Aggiungiamo lo zucchero e il lievito e incominciamo a mescolare per bene. Mescoliamo finché il lievito non si sia sciolto per bene, dopodiché possiamo aggiungere la farina. Aggiungiamo anche il sale e infine aggiungiamo il latte caldo. E incominciamo a mescolare per poi finire ad impastare con le mani. Trasferiamo adesso il nostro impasto sul banco di lavoro e incominciamo a lavorarlo in questa maniera. Quando vedremo che il nostro impasto non si appiccicherà più alla superficie, possiamo incominciare a fargli incorporare il burro. Prendiamo il burro a temperatura ambiente e lo incominciamo a incorporare all'interno dell'impasto. Inizialmente risulterà molliccio, ma poi a poco, man mano che lo lavorate, diventerà di nuovo liscio e omogeneo. Quando avremo ottenuto un impasto liscio, compatto e omogeneo, allora possiamo trasferirlo sopra una leccarda dove dovrà riposare per un'ora finché non raddoppierà. Ma prima gli facciamo qualche piega. Quindi prenderemo l'impasto, lo piegheremo da un lato, poi dall'altro lato, dopodiché lo raccoglieremo tutto in un punto, in questo modo, finché non avremo creato una bella palla. Prendiamo quindi il nostro impasto, lo trasferiamo sopra una leccarda. Andiamo a schiacciarlo leggermente, dandogli una forma rotonda. E adesso possiamo far lievitare il nostro impasto per circa un'ora. Se siamo in estate lo possiamo far lievitare a temperatura ambiente, se siamo in inverno invece accendiamo il forno a 30 gradi e lo lasciamo riposare lì. Nel frattempo che aspettiamo che il nostro impasto lieviti, andiamo a preparare la farcitura. Quindi in una terrina andiamo a mettere il burro, il porro, anche il cipollotto va bene, dopodiché mettiamo 3 spicchi d'aglio tritati,
e infine un cucchiaio di maionese. E mescoliamo il tutto. Una volta ben amalgamati gli ingredienti lo mettiamo da parte, ci servirà dopo. Adesso che è trascorsa un'ora possiamo andare a riprendere il nostro impasto. Adesso che il nostro impasto è lievitato, dobbiamo fare delle incisioni, dopodiché possiamo farcirlo. Intanto lo andiamo ad appiattire leggermente, senza smontare la pasta, e adesso andiamo a creare le incisioni. Ora non ci resta che prendere il condimento che abbiamo poc'anzi preparato e spennellarlo sulla superficie della pasta e in particolare nei tagli che abbiamo creato appunto nella pasta. E adesso non ci resta che mettere delle striscioline di mozzarella tra le insenature della pasta, in questo modo. E a questo punto siamo pronti per infornare con un forno statico a 170 gradi per 15-20 minuti. Adesso il nostro pane all'aglio è pronto, quindi possiamo impiattare. E il nostro pane all'aglio è pronto per essere gustato. E anche questo è pronto e servito. Noi ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao! Grazie per aver guardato questo video fino alla fine. Se il video è stato di tuo gradimento, mi raccomando, ricordati di lasciarmi un like e prendi in considerazione l'idea di iscriverti al canale per non perderti le altre mie ricette. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!